Anche il Consiglio regionale del Veneto ha dato il via libera all'assestamento di bilancio di previsione 2025-2027 della regione. 37 voti favorevoli e 10 contrari al disegno di legge numero 337. La discussione è proseguita per 2 giorni e fino a tarda sera e poi è arrivata l'approvazione. Un'approvazione con la quale il Veneto dimostra ancora una volta di essere una regione che sa decidere, programmare e intervenire con responsabilità. Sono le parole di Luca Zaia. Voglio ringraziare a nome di tutti i veneti tutti coloro che hanno lavorato durante l'anno, accelerando in queste settimane per arrivare all'approvazione del provvedimento. L'assessore Francesco Calzavara per l'impegno costante e la visione strategica con cui ha guidato questo importante passaggio. Gli assessori regionali, il presidente della prima commissione del Consiglio regionale Luciano Samdonà e tutti i consiglieri che hanno difeso, migliorato e votato il provvedimento della giunta. Abbiamo scelto, prosegue Zaia, di dare risposte concrete in un momento in cui molte amministrazioni si trovano a fare i conti con difficoltà e vincoli. Il Veneto invece rilancia garantendo risorse per la sicurezza del territorio, il consolidamento e la manutenzione delle infrastrutture, con particolare attenzione a Veneto Strade. 23 i milioni di euro stanziati per le infrastrutture. Ma c'è un ma. Forza Italia ha votato a favore dell'assestamento di bilancio che va a finanziare, c'è una nota, meritevoli attività di interesse pubblico. Tuttavia ribadiamo con coerenza che si sarebbe dovuto evitare di tassare le imprese con l'aumento dell'IRAP, e questo a nostro avviso l'errore politico, un aggravio fiscale inutile. Il significativo extragettito IRAP infatti conferma che alle imprese si è chiesto in fase di previsionale un sacrificio maggiore rispetto a quanto realmente sarebbe servito, tanto più che era possibile trovare soluzioni alternative. È la sintesi del gruppo consigliare del Veneto di Forza Italia con la capogruppo Elisa Venturini e i consiglieri Alberto Bozza e Fabrizio Boron.